Al risveglio ti confondi con gli altri, ma so che sei vicino, fra le chiome dei pini. Ti ritrovo al tramonto, da solo, sui rami arroginiti di quell'albero che fiorisce a primavere alterne. L'ultima luce colpisce la facciata e la torre diventa specchio storio che acceca i sempreverdi. Poi tutto ilividisce, dopo una sparatoria di colori. Tu, in alto, fuori dalle trincee, assorbi il fuoco e splendi, presta il tuo verso ad un roveto ardente. Grazie. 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 Grazie.